Ciao ragazzi! Volete l'autografo? Volete quella di Montella? No, no... Di il vecchio? No, non è... Vati! No, Francesco, siamo tanto tristi, Francesco! Perché, scusa? Io capirebbe se in casa la situazione sarebbe più rosa. Eh? Eh? Cioè, stiamo a andare bene, no? Stiamo a giocare, stiamo a segnare, stiamo a primeggiare. No, Francesco, no, Francesco, i lanziani ci dicono sempre la cosa più bella che c'è a Roma è il cielo! Il cielo è bianco celeste e starà sempre sopra le vostre tette! Francesco, è vero! Che te posso fare? Non puoi fare qualcosa di... Io? Eh, beh, io se potrei, io lo farebbe, ma che che... Regà, fatemi andare se sta fa' tardi, poi sto a ritardare e mi devo andare a allenare. Il capello si può uncazzare, poi mi vuole tritare. Iniziamo a fare. Ciao, regà! Di sinistro... Di destro... Ma che? Ma com'è possibile? Oh, mazza! Altro che Antonioli! Ma quando ti hanno comprato? Sono io che compro tutti! E voglio comprare anche te! Ma io sei Berlusconi! No, poi guarda, io da Roma non mi mosa! Vabbè, ma me ne vado a lui! L'ho sentito quello che hanno detto i tuoi tifosi! C'hanno ragione! Cosa? E allora io ti propongo un patto! Tu mi dai la tua anima e io faccio diventare giallorosso il cielo di Roma! Giallorosso! Pazzaporti! Sei tipo... Ma fa male, doloroso! No! Devi soltanto firmare qui! Vabbè! Che c'hai, una penna? Allora! Ah, vedi che roba! Ma vedi, oh! Ma sei infeloso! E vai! E vai! E vai! Ma come ho fatto? Ma chi sei? Ma mi dirai che sei! Vabbè, normale, conosco delle persone che stanno in alto, sono impegnate e quindi il risultato... E vai! Francesco! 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 No! Ma com'è? Oh! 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 Ma che è successo? Come che è successo? Guarda che hai combinato! E che ho combinato? Il contratto, ho firmato... Francesco Totti... Vabbè! Roma, lì? Mortarci di Vipo! Dove erano abbattute i spiriti! Ma sì, ma quello non aspettava altro e non me l'ha omologato! Ah! Ah! Io pensavo che era spiritoso... Se vede che dà la Lazio! Certo, è fastidioso forte, eh! Già così va meglio! Poi magari più! Oh! Oh!